Scatman's World. Wow, amici del Grande Wrestling, un saluto dal Comendone Veneziano, siamo su WWE 13. Allora ragazzi, dopo il draft sono cambiate molte cose, andiamo a vedere allora adesso il roster di Raw è 31 partecipanti e il roster di SmackDown 33. Andiamo a vedere Raw. Allora, AJ Lee, Battista, new entry, Big Show nuovo, Brie Bella, Brock Lesnar, Brodus Clay, Chris Benoit nuovo, epico, Daniel Bryan, Comendone, Jericho, Ivy, Goldberg, JBL nuovo, John Cena, Kurt Angle nuovo, Kofi Kingston, Karma, Kane, Lita, Nikki Bella, Primo, Ric Flair, Stephanie, HBK, Ryback nuovo, The Rock, Stone Cold, Tori, Triple H, Trish Stratus. E questo è Raw. Tantissimi cambiamenti a SmackDown invece. Allora, Del Rio nuovo, Alicia Fox, Cesaro, Christian, Bret Hart nuovo, Booker T, BT Phoenix, CM Punk nuovo, Cody Rhodes, Damian Sandow, Ziggler nuovo, Khali, Goldust, Edge nuovo e Eddie Guerrero, Hulk Hogan, Kelly, Kevin Nash, Layla, The Miz, Mike Tyson nuovo, fuori dei coglioni Tyson, meno male, Mark Henry, Mick Foley, Natalia, Randy Orton, Rey Mysterio nuovo, Rikishi, Tensai, Sin Cara, Sheamus, Santino nuovo, forse Rey Mysterio no, Undertaker e Zack Ryder. Ok, quindi vabbè qua 0, 50 in attivo, 0, 0, 31, 33, perfetto. Andiamo nella graduatoria. Allora a Raw siamo terzi con Triple H e The Rock, cioè, ragazzi, dopo Sinai State siamo i primi contendenti, ma non voglio più andare per gli Stati Uniti, mi sono rotto veramente i maroni, piuttosto mi gioco il jolly del titolo WWE, sinceramente. Tag Team, The Empire of Pain, The Dynasty, Team Cobra e New Evolution. Andiamo a SmackDown, a Hulk Hogan, Bret Hart, Christian e Mysterio, qua un po' così, non meravigliosi, Tyson, Marella, Zack Ryder, Rose, ok, buono. Match, allora ragazzi ho cambiato la tenuta, adesso è oro, i colori sono oro come la classe comendiana e rosso come il sangue degli avversari. Esperienza match, veloce, andiamo. Devo cambiare anche la canzone, ma non capisco il perché, non riesco più non riesco a caricare sull'Xbox le canzoni, non capisco il perché. Vanesi comendiani, ragazzi. Tag team, purtroppo in tag sono veramente scarso. Devo portare a casa sto match però con John Cena, devo vincere assolutamente. Ho un caricamento lunghissimo, bene. Tag team, Yo-Yo John Cena e il comandante veneziano contro Cody Rhodes e Goldust. Dai, muovite, non sopporto questi caricamenti, madonna. Eccoci qua. Eccoli qua, eccolo qua, il nuovo comandone, il nuovo comandone. Con la C e la V sul cuore, sul petto, Comenda veneziano. Vai. Cody Rhodes e Goldust. Generation, cos'è la nuova stable? Oh madonna. Una nuova stable, ragazzi. Cody Rhodes e Goldust, mamma mia. Eccolo qua il nuovo comandone, un comandone più cattivo, un comandone minaccioso. Pam. Dai ragazzi, dopo il match leggendario veramente mi girano le balle sinceramente, perché meritavo io, purtroppo The Rock, bavoso The Rock, maledetto The Rock. Vai comandone. Bravissimo, molto bene, inizio perfetto per il talentissimo veneziano. Non rompere i coglioni, Goldust, frociazzo. Buono. Lo voglio finire io subito. Devo riscattarmi dopo un match, veramente non so come ho fatto a perdere quel match con The Rock, cioè per me era un bug, perché non è possibile. Spear!
Spear veneziana. Che schifo. Vigliacco. Eccola qua, Jackhammer veneziana subito. Jackhammer veneziana subito. E John Cena fa il suo lavoro. Grandissimo comandone. Si voleva un match veloce dopo le delusioni di Over the Limit. Ciao ciao Cody. Ciao ciao. Vincere Dynasty. Molto molto bene. Molto molto bene. Ciao ragazzi. Shawn Mai, bello questo. Dopo bello vince The Rock. Sconfitta per Goldberg contro Daniel Bryan. Andiamo a Superstar. Benoit Angle. Ok, Mark Henry. Bello anche questo tag. Bret Hart, Hulk Hogan, Eddie Guerrero, Chris Benoit. Attenzione. CM Punk perde con Tensai, non ci credo. Ric Flair, JBL. Eccolo qua Ric Flair. Ok, Brodus Clay. Karma. Shawn Michaels, Triple H, match contendente. Vinto Triple H. Ok. CM Punk. Match contendente, possiamo andare per i titoli tag team, non ci credo. Vai. Esperienza match veloce. Siamo a SmackDown. Tag Team Champion. Quindi andiamo per dopo il titolo Stati Uniti voglio provare il tag team. Dai, sarebbe bello avere tutti, però cazzo il match degli Stati Uniti, cioè del WWE Champions, ce l'ho qua. Come ho fatto a perdere po' di match? L'ho distrutto 50 volte, dai andiamo veloci qua. Vai. Andiamo veloci. Siamo contro... Dai, Santino non rompere, dai, Santino, dai, veloce, dai. Un comandone molto incazzato dopo Over the Limit. Veramente una beffa atroce. Siamo a SmackDown. Bravissimo comandone. Siamo ancora tra i buoni comunque ragazzi. Siamo ancora con il pubblico. Adesso il comandone deve riscattarsi dopo la delusione di Over the Limit ragazzi, che è grandissimo. Cioè sono sincero, sono rimasto tanto male perché mi sentivo ormai campione del mondo. Ho cambiato anche pettinatura, proprio una nuova era per il comandone. Però sempre tra i buoni per il momento. Ciao. Siamo partiti bene? Siamo partiti molto bene, bravo John Cena, bravo Yo-Yo, bravissimo Yo-Yo. Dai che voglio la Spear. Spear cattivissima. Alzati Santino. E Jackhammer. E andiamo per il titolo tag team. Non è il massimo però. Ole. Bravissimo comandone. 1, 2 e 3. Ciao Marellone. Perfetto. Molto bene. Grande comandone. Capital Punishment. Buono. Epico Brodus Clay. Ok, invece qua voglio provare graduatorie. Voglio andare contro. Io voglio fare un match veloce contro The Rock. No, ho sbagliato. Ho cappellato. Allora, modifica. Solo i partecipanti. Poi bisogna spaccare un po' il culo a The Rock. Dov'è The Rock? Eccolo qua. Al campione del mondo, maledetto The Rock.
Veloce. Vai. E che spacchiamo un po' i maroni a The Rock. Cumin veneziano vs The Rock. Eccoci qua, ragazzi. È entrata come indiana da solo. Eccola qua. Eccolo qua, l'uomo come da veneziano. CV. Un comenda più cattivo. Dorato come la classe comendiana. Rosso come il sangue degli avversari. Questo è il l'uomo veneziano. Sembra la cosa di Jericho, cazzo. Sembra la giacca di Jericho. Solo che mancano le lucette. Una nuova era per il talento veneziano. Maledetto The Rock, te ne do tante The Rock, sono cazzi tuoi. Ancora lui il campione del mondo, sì, il campione WWE Champion, però secondo me è anche il campione del mondo, però vabbè, insomma, c'è questa differenza che a SmackDown c'è il World Heavyweight Champion e a Raw WWE Champion, che una volta era il contrario. Vai comandone, vai comandone, vai comandone. Bravissimo, spacchiamo il culo così non conta niente, però avevo troppa voglia, ragazzi. Questo è un rematch comendiano. Pac! I suplex comendiani però hanno fatto la storia, ragazzi. Ho cambiato anche i capelli, veramente. Sul comandone è ancora più cattivo, ragazzi. Spear! Dai The Rock, scusate, ma ho proprio voglia di fare sto match. Voglio vedere The Rock morire, cioè, è ufficiale. Vai di Jackhammer. Vai di Jackhammer. Bravissimo veneziano. Tac. Qualcuno che ha farò più break? No, forse no, replay. 2. No, The Rock no, comincia. Cos'è il bug derocchiano? Cos'è il bug derocchiano? Porca puttana. Vai comandone. Buonissimo. Ancora contromossa. Il Comenda vuole dimostrare che è pronto per il titolo mondiale. Solo sfortuna. Sfortuna nera. Bravissimo veneziano, bravissimo. Tac. Forse ci siamo già. 1. Niente da fare. Spear ancora. Spear. Spear mondiale del veneziano. Vai, sarebbe bello vincere, non ho mai vinto in sottomissione, vai comandone, bravo! Ed è vittoria! Vittoria! Prima vittoria per sottomissione, ragazzi. E silenzio. Il veneziano c'è, ragazzi. Ci sono anch'io per il titolo mondiale, aspettatemi che nel prossimo pay per view, ma non questo, ma il prossimo. Vai. Goldberg. No, grande Daniel Bryan, ragazzi. Kurt Angle, Benoit. Ma Tensai, cioè, veramente è incredibile. Tensai è una nuova stella della WWE. Le tre infili. Buono, siamo al United States Champions. Un triple threat, Triple H, Brodus Clay, comandone. Attenzione, bellissimo. E anche tag team. Vabbè, è bello però. No, però se c'è già facciamo così. Visto che Triple H è già di là, questo lo dobbiamo per forza modificare. No, veneziano no. Perché comunque se no mi va. Allora, vai. Triple H deve essere riposato per il match più importante. Ora facciamo un 1 contro 1 singolo. Mettiamo computer. Cazzo mettiamo, vediamo. L'Undertaker contro Randy Orton, bel match. Simula.
Vittoria per Randy Orton, Tag Team Champion. Vai ragazzi, possiamo vincere il titolo tag. Esperienza match normale, sì, perché epico no, sinceramente. Entrata sì, andiamo. Abbiamo una bella amicizia con John Cena, vediamo se in questo momento possiamo portare a casa il tag team in questa parte della storyline comediana. Epico, Epicus, primo epico tag team champion, eccoli qua. Sarà dura ma proviamoci ragazzi. In tag non sono forte purtroppo. The Dynasty, la dinastia comendiana e la dinastia johnsoniana. Vai ragazzi. Guardali. I pazzi, the crazy. The Dynasty. Vai ragazzi che andiamo. Bellissimo. WWE Tag Team Championship. Ormai il comandone è fuori dal giro, purtroppo, della WWE Champion. Eccoci qua. Cos'è? Tornado, tag team normale. Commenda veneziano. Lasciamo sfogare John Cena però. Vai John. Voglio prima andare con John. Vai John. E io sto qua. Vediamo cosa combina, sono proprio curioso. Voglio fare le cose per bene. C'è John Cena a combattere. Attenzione. Dai ragazzi, dai John. Dai John, inventami la prodezza johnsoniana. Grande John. Dai che portiamo a casa il titolo. Dai che lo portiamo a casa. Ok, John Cena c'è ragazzi, John Cena c'è. Attenzione, contromossa di epico di Style, chi è primo? Sti due rimbambiti qua, cioè, sono i rimbambiti perché veramente mi fa schifo sto tag team. Dai John, cazzo, dai, sei contro una pippa, però capisco che nel tag team magari anche tu non sei fortissimo, però... Dai Kumendo, dai John. Dai John, attenzione John Cena è veramente in difficoltà ragazzi. Io John Cena in difficoltà. Sono forti loro nel tag, Bravissimo John, bravissimo. Molto bene. Molto bene, bravissimi, bravissimi. Ciao ciao. E adesso entra il comendone. Adesso il comandone si gasa, fioi. Contromossa veneziana. Sono troppo scarsi questi per me. Dai, che siamo troppo forti. Se John Cena e il comandone possono tenere il titolo per tantissimo, Vai veneziano, molto bene veneziano. Ok. Buono, buono. Vai comandone, spacchiamolo. Vai, bellissimo suplex. Questo è il classico suplex veneziano. Molto bene. Lo stiamo massacrando ragazzi. No! DDT veneziana. No, troppo presto, troppo presto, troppo presto. Che palle. Che culo. Vai comandone, bravissimo. Ma deve dare il cambio, DDT. Molto bene. Sto missione è ancora dura, è ancora dura. Bam! No. Che spoccio! Mamma mia, ho massacrato sto cretinotto. Dai, vieni qua tesoro, vieni qua, che ci divertiamo. Mamma mia, che pippa che è questo. È proprio una pippa relativa. Pac. E il DDT veneziana.
Mi sto proprio divertendo, ragazzi. È nostro il match. Pap. Veloce, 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 veloce. Massacrato ormai, ragazzi. Bisogno della mossa finale ed è fatta, Pam, ancora DDT. No. Me l'ha parata, bastardo. No, ti prego, non dare il cambio, non dare il cambio. Contromossa. Bravissimo. Molto, molto bene. Bastardo! Bastardissimo! Bastardissimo, bastardissimo. Dai, come dai, non ti ha fatto niente, dai, cazzo, dai. Ed è Jack Hammer veneziana. Dai che andiamo a vincere. Anche se insomma non è proprio la cintura preferita, però insomma è sempre una cintura, ragazzi. Vai, 1, 2 e 3. Campioni tag team! E silenzio, il comandone c'è, ragazzi. Sono contento, dai, comunque due titoli degli Stati Uniti e un titolo tag team. Manca solo il titolo più prestigioso, ragazzi. Guarda, li belli come il sole, il comandone e io John Cena. E siamo campioni dei Dynasty. La dinastia comandiana è iniziata. Molto molto bene. Oh, Nikki Bella. Intercontinental Christian. World Heavyweight, attenzione al Hogan Christian, beh, era chiaro. Championship, ha rivinto Triple H. Ora vediamo le notizie di Dynasty, ha vinto il titolo champion, Nikki Bella e Triple H. Graduatoria, il comandante veneziano è il primo contendente, ragazzi, mamma mia, calma, il prossimo pay-per-view ce lo godiamo. Triple H è campione degli Stati Uniti e campione WWE, incredibile The Game. E noi siamo campioni tag team, perfetto. Il prossimo è The Empire of Pain. Spero. Questo è duro. Vediamo invece a SmackDown. Hulk Hogan, Christian, The Dynasty chiaramente e Nikki Bella. Molto bene, i prossimi match. Kurt Angle Brock. Molto bene. Kumena Daniel Bryan. Ok, ragazzi. Nel prossimo pay per view secondo me vado per la cintura. Per la cintura WWE. Raga, un saluto dal comandante veneziano. Ciao! Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano. Commenda veneziano, commenda veneziano, commenda veneziano, lo youtubers italiano.